Tragico incidente questa mattina verso le 6:30 tra Rovigo e Villadose lungo la regionale 443. Nicolas Lazzarin, di 23 anni, originario di Adria ma residente a Cavarzere, si è schiantato contro un platano con il furgone mentre distribuiva i giornali. Sul posto sono giunti i vigili del fuoco, i carabinieri e il SUEM, ma nonostante il tempestivo intervento, gli uomini del personale sanitario non hanno potuto fare altro che constatare il decesso del ragazzo, morto sul colpo, che ha devastato la parte anteriore del furgone scagliando nei campi parte del carico. Da chiarire la dinamica, ma tutto fa pensare a una fuoriuscita autonoma dalla sede stradale. Sconvolto il sindaco del paese. In questi casi non ci sono mai le parole giuste, ovvio che c'è un grande rammarico, un grande dolore da parte dell'intera comunità. All'inizio io non avevo capito di chi si trattasse, poi un po' alla volta sono riuscito a risalire alla famiglia e conosco molto bene anche la mamma, quindi diciamo, il dolore è grande anche dal punto di vista mio personale. Ovviamente l'intera comunità, l'amministrazione, l'intera comunità è vicino per quello che può in questi momenti tragici alla famiglia. Tanti i messaggi di cordoglio sulla pagina Facebook di Nicolas a poche ore dalla notizia che ha lasciato tutti senza parole.